Eravamo rimasti. Riflessi letterari, moltissimi, non certo paragonabili a quelli del Dio che vanno dalla Bibbia alla a Tirteo, a Orazio, a Redi, a Onofrio Romano. Ma per il caffè hanno la caratteristica della contraddittorietà, segno di inestinguibile odio e di indomato amore. E questo fino dal suo apparire. Infatti è Solimano il Grande che aprì i primi caffè a Costantinopoli. Fa riscontro a Murat IV, che proibì la maledetta bevanda nemica del sonno e della fecondità. A questi si oppone il Maronita Neironi, che ci lascia un trattato sulla saluberrima posizione canne seu caffè. Genio dei sogni, sorgente di fantasia, fu detta e per contraccolpo Francesco Redi la odia. Beverei prima veleno, che un bicchier che fosse pieno dell'amaro e rio caffè. Ma di rimando Jacques Delisle nel dithyrambe sur l'être suprême ferma. Il est una liqueur au poète plus cher, qui manquait à Virgile et qui dorait Voltaire. C'est toi, divin café, et je crois du génie approuvant la reville. Boire dans chaque goutte un rayon de soleil. Ma inoltre c'è tutta la letteratura dei locali pubblici che si sono insigniti del suo nome. Da Gaspare Gozzi, dice essere la vera scuola dove fiorisce la virtù dell'ospitalità. E il Baretti, asili dell'ozio sbadigliatore e del perditempo. Ad ogni modo, fin dal Settecento i caffè sono entrati, come dicevo, a far parte del costume, delle istituzioni sociali. La Francia ha i suoi come l'Is de socialité où l'on trouve aliment intellectuel et moral, repose, distraction. C'est un lieu où l'on se sustente. C'est une officine de métamorphose politique et sociale, un foyer de vie extérieure, un homme collectif. C'est un fait, c'est un'acquisizione del tempo. È una serie di commedie in essi ambientate. Già nel 1730 abbiamo in Inghilterra il titolo interessante di una pièce teatrale di Fielding, The Coffee House Politicien. Nel 1737 J. Miller offre la sua drammatica pièce The Coffee House. Milton, Keats, Pope erano subito divenuti assidui frequentatori di caffè e quest'ultimo vi scrisse il Rape of the Look. Venezia, che celebra in Pietro della Valle il primo importatore del potente Chico, offre anche l'amabile commedia goldoniana alla imitazione del Voltaire per le caffè o l'Écossaise, ritornando sull'argomento con la moglie persiana. Anche la gentile ed elaborata musica del Galuppi si impadronisce del soggetto nel caffè di campagna del 1762. Mentre sempre in campo musicale non possiamo non ricordare la cantata del caffè.
del grande Bach, la 211ª delle cantate del secolo, umoristica nel suo andamento e che inizia Schweigt still plaudert nicht. Ma persino un aulico Carmen si è ricevuto il caffè. Da Jacques Estienne nel 1711. È un Carmen Caffè dell'abate Guillaume Messier nel 1718. Questo perché les amours plus délicats riétaient un jour droit la libation du vin pour celle du caffè. Il Baruffi nelle passeggiate autunnali riguarda i caffè di Torino come una scuola di comportamento in luogo pubblico per tutti, che richiede l'educazione di tutti, cioè non tossire, non sputare sul pavimento, non russare, non leggere forte, non trattenere troppo a lungo i giornali. Altrimenti sarebbe bene esporre quel cartello inglese: coloro che imparano a compitare sono pregati di prendere i giornali di ieri. Del caffè bevanda ci parla Balzac in una delle sue più belle pagine. Egli ci dice: andava a letto alle 6 di sera, dormiva fino alle 12, poi scriveva fino a mezzogiorno del giorno dopo ingurgitando caffè. Scrisse un trattato sui moderni stimolanti e in esso dice che il caffè entra nello stomaco con furia combattiva e le idee cominciano a muoversi come battaglioni della grande armata. Sul campo di battaglia il conflitto inizia. I ricordi arrivano al galoppo, la brillante cavalleria dei paragoni si dispiega in magnifica carica. Le artiglierie della logica urtano contro i treni di munizioni. La carta si copre d'inchiostro, la battaglia inizia e si conclude con torrenti d'acqua nera, come una battaglia nella polvere. Hermann Kästen, nel suo Dictering il caffè, cioè poeta al caffè, dice: ho trascorso buona parte della mia vita al caffè e non ne sono dispiaciuto. Per me essa rappresenta l'anticamera della poesia. Dimentico tutto, tutti, clienti, camerieri, anche me stesso. Il caffè diventa allora il mio Parnaso e io mi sento Apollo con la cetra. E non è il solo il Kästen in questo elogio. Sabattino Lopez dimostrò che si impara più in un'ora al caffè che in 5 ore di biblioteca. Boito ammette che vi si sogna tra la gente, si pensa in solitudine, mentre De Amicis avrà trovato lì molta della carica umana per il suo cuore, scritta al caffè delle Alpi a Torino.